hashtag noi amiamo gli animali si sa i mesi estivi possono portare parecchi disagi sia per umani che per i nostri amici a quattro zampe che spesso non sopportano bene il caldo ma non è sempre così forse vi suonerà strano ma esistono diverse razze di cani che in realtà amano l'estate e anzi non sentono così tanto l'alzarsi delle temperature in questo nuovo video pensato per voi da noi di amore a quattro zampe scopriremo insieme alcune razze di cani che amano l'estate e non soffrono il caldo l'alano questo grande cagnolone è davvero allergico al freddo e in inverno è meglio tenerlo sempre in casa se potesse scegliere lui viverebbe sempre nei mesi più caldi attenzione però a non esporlo alla luce diretta del sole nelle ore più calde il golden retriever e il labrador retriever questi due teneroni amano l'acqua e le lunghe corse in spiaggia per cui per loro l'estate è sicuramente uno dei momenti più belli dell'anno il boxer nonostante rientri tra le razze brachicefale il boxer è in grado di resistere al caldo e soprattutto proprio come il golden e il labrador ama il mare il border collie anche nel caso del border collie si tratta di una ricezione nonostante i cani dal pelo lungo normalmente non sopportino bene il caldo il border collie invece sì l'importante è non lasciarlo al sole nelle ore più calde e controllare che la ciotola dell'acqua sia sempre piena lo schnauzzer questa razza sia di taglia media che di taglia piccola è in grado di sopportare bene il caldo ma anche con lui bisogna fare attenzione alle ore di punta e non deve fare troppi sforzi il chihuahua questo piccoletto è tra i cani di piccola taglia che sanno sopportare bene il caldo riuscendo a tenere compagnia al loro amico umano andando sempre volentieri a spasso anche nei mesi più caldi il barboncino questa razza è priva di sottopelo e per questo teme molto l'abbassarsi delle temperature dall'altra parte però non appena arriva il caldo comincia subito a sentirsi meglio per questo video è proprio tutto se vuoi saperne di più sulle razze di cani che amano l'estate clicca sul link dell'articolo corrispondente ma non solo vuoi maggiori approfondimenti scoprili sempre nel link che trovi qui sotto non perderti inoltre gli altri video che abbiamo realizzato per te per capire lo strano mondo di fido e aiutarlo durante i mesi più caldi dell'anno e voi sapevate che questi cani sono amanti dell'estate fatecelo sapere nei commenti e non dimenticate di iscrivervi al nostro canale per non perdervi i video di amore a quattro zampe ciao ciao